Il resto non mi investe. Cos'ho? Adesso non c'è così. Vuoi seguire? No, non lo versi. C'èой. もう是? C'è una ca... Ça c'è la?... C'è la... C'è? Non c'è? Non c'è la quense. Non c'è? Vuoi? Oh,ες apparently? Se c'è un ostacolo la macchina curva da soli La macchina curva da soli